La macchina è un povero, ma non so come per me, però la macchina è nuova, va con la macchina vecchia in giro. La macchina è un povero, ma non so come per me, ma non so come per me, ma non so come per me, ma non so come per me. La macchina è un povero, ma non so come per me, ma non so come per me, ma non so come per me. Ciao! Ciao!